Bravo, che bella voce, io non sapea che canta stesse bene O in verità, egli fa tutto bene quello che fa Resto a noi, bel soldato, Figaro mi informò Tutto mi disse, lasciatemi vedere, andrà benissimo Siamo tu quale satura, gioco il manto Che fai di paura? E se qualcuno entrasse, entri, che mal facciamo? La porta chiuderà, ma come puoi al concerto i capelli Una mia cuffia, prendi nel gabinetto presto Che corta è quella? La patente Che solleggi da gente Le biorda basilio Dalla fretta obbliato andò il sigillo Il sigillo di chi? Della patente Cospetto, che imprendura Ecco la cuffia Sficciati, va bene Miserabili noi Se il conte viene Dalla Grazie a tutti.